Eccoci qua ragazzi e bentornati. Beh, ieri si è conclusa la 31esima giornata con l'ultima partita in programma, che era quella tra Bologna e Napoli finita 1-1. Quindi come al solito si tirano un po' le somme, c'è chi scende e c'è chi sale. Oggi parleremo di Juventus, di campionato e anche brevemente di Champions League, visto che oggi c'è stata l'andata delle prime due partite dei quarti di finale che vedranno impegnata anche l'Inter in trasferta contro il Bayern Monaco. Quindi, come al solito, senza perdere altro tempo, iniziamo. Prima di iniziare ragazzi vi chiedo le solite 3 cose, cioè di iscrivervi al canale, grazie a tutti quelli che lo hanno già fatto, di lasciare un mi piace e un commento. Come dico sempre, di commenti ancora purtroppo non ne vedo, ma io continuerò a testa bassa fino a quando non riusciamo a rompere il ghiaccio, quindi partiamo. Allora ragazzi, io come vi ho già detto, le partite cerco di guardarle un po' tutte e non solo quelle italiane, ma anche quelle dei campionati stranieri, quando riesco. Per quanto riguarda il campionato italiano, le ragioni sono anche molteplici. Molto spesso le squadre che guardo saranno squadre che poi la Juventus andrà a affrontare e poi ogni tanto quando ci sono queste sfide tra tecnici come quella di Italiano contro Conte di ieri, è anche interessante andare a vedere un po' quali siano le metodologie dei vari tecnici messe in pratica per andare a affrontare, soprattutto 2 filosofie di gioco molto diverse. Beh, devo dire che la partita di ieri, che poi è finita 1-1, è una partita quasi da 2 facce completamente diverse. Nel primo tempo, secondo me, quando il Napoli aveva ancora più condizione e più, benzina nelle gambe, è stata una partita dove il Napoli ha giocato sicuramente meglio, ha meritato anche il vantaggio poi, e ho visto anche un Lukaku che ha giocato uno dei migliori, scusate, i primi tempi della stagione, un Lukaku che ha giocato benissimo di sponda come fa di solito, specialmente quando è in forma, ed è un qualcosa di cui spesso sono un po' invidioso perché, manca un po' nell'arsenale soprattutto di Dusan Vlahovic, quel gioco di sponda e quella precisione. Poi nel secondo tempo, in effetti, mi aspettavo un cambio di marcia da parte del Bologna, che è famoso un po' per questa pressione quasi asfissiante. E così è stato. Nel secondo tempo il Bologna ha veramente, non voglio dire dominato la partita, ma quasi, ha sicuramente meritato il pareggio e probabilmente meritava anche qualcosa in più, e ancora un plauso ad Italiano perché a mio parere ha una squadra in questo momento che è la più in forma del campionato e il Bologna ha continuato a crescere e quello secondo me è sintomo anche di una crescita non solo della squadra, ma anche dal punto di vista allenatore che in questo momento, a mio parere, è uno dei migliori e più interessanti che abbiamo in Italia. C'è anche da dire che questo campionato è diventato sempre più avvincente, ci sono ormai 6 squadre in 6 punti, con la Juventus che ha un calendario sicuramente più agevole delle dirette interessate, basti pensare a quello che spetta a Roma che ha quasi tutti i scontri diretti, al Bologna che comunque già settimana prossima va a giocare contro l'Atalanta, rispetto alla Juventus che soprattutto nelle prossime 3 gare ha un calendario un po' più morbido. Ci sarebbero delle cose da dire anche per quanto riguarda magari gli episodi come quello di Conceição e social media. A me questo interessa veramente poco, anche perché credo che le interpretazioni personali valgano il tempo che trovano. Noi non abbiamo la minima idea di cosa Conceição intendesse dire con quel post. Viviamo anche in un momento storico dove comunque ormai la gente si affida ai social per qualsiasi tipo di cosa, quindi alla fine chi lo sa ci interessa poco, credo che forse sarebbe più interessante mantenere l'idea data un po' da Tudor, che è il metto in testa e pedalare. Forse dovrebbero pedalare un po' tutti di più. È chiaro che comunque prendo Cosenza come esempio, non tanto per il discorso di quello che ha postato, ve lo dico, mi interessa poco anche perché non lo sappiamo, però prendo spunto per pensare un po' a quello che capiterà alla Juventus poi in questo mercato estivo. È chiaro che non si può parlare di mercato estivo quando siamo agli inizi di aprile, però questa essendo una stagione atipica ci porta anche a delle riflessioni. Abbiamo un mondiale per club dove sappiamo che comunque avremo ancora Igor Tudor in sella e lo ripeto, forza Igor e spero che veramente possa fare molto bene in questo finale di campionato e anche al mondiale del club per poi rimanere, anche se purtroppo ho la sensazione che le decisioni saranno prese ora per un discorso di programmazione anche di mercato e quindi non so se sarà dato il tempo a Igor Tudor per poi riconfermarsi. Io spero vivamente di sì. Comunque, il mercato sarà infuocato anche perché la Juventus ha un bel po' di giocatori in prestito che poi a fine stagione se ne andranno e secondo me non saranno riscattati. Parlo dei vari Colomouani e Renato Vega, che credo che comunque, nonostante tutto, Colomouani insomma abbia dimostrato di essere anche lui abbastanza incostante ed è un po' finito in questo calderone, un po' come tutti qua alla Juventus. Renato Vega
sta giocando anche bene, però credo che poi questa cosa ci andrà a penalizzare perché lo stiamo un po' rinvigorendo e poi probabilmente il Chelsea, vista anche la giovane del calciatore, chiederà un prezzo abbastanza alto del cartellino che non credo che la Juventus sia disposta a pagare. Conceição, a mio parere, è molto anche legato dal punto di vista del suo cartellino, che comunque 30 milioni più 10 che abbiamo appena speso, 7 più 3, 3 se si va in Champions, quindi 7 al momento, quindi ci potrebbe costare un 30 milioni più i 7 che è già costato e altri 3 se andiamo in Champions, quindi 40. Quindi quello è un discorso molto complicato perché un giocatore come Conceição, quindi esterni come Conceição, Banguilà, insomma il loro futuro va anche pensato in base a chi sarà poi l'allenatore del futuro, dell'anno prossimo, perché Tudor chiaramente ha un'idea di esterno che non è l'esterno Enrico Chiesa coi piedi sul fallo laterale e quindi sarà un qualcosa da valutare e credo che molti non saranno riconfermati. Poi ci saranno anche una serie di prestiti che torneranno dai vari, penso Miretti, all'Evergreen Artur di cui parliamo ogni 6 mesi, abbiamo i vari Kostic, ci sarà anche Thiago Jalot, ci sarà anche Rugani, quindi comunque rientra quasi, una mezza squadra e alla fine bisognerà decidere anche lì cosa fare, se mantenerli o se darli via. E poi ci sarà il problema più grosso, il tormentone più grosso per quanto riguarda la Juventus, che è quello delle punte. Cioè, chiaramente sembra ormai sicuro che Dusan Vlahovic non rinnoverà, in base a quello, libererà un 35 milioni di costo praticamente annui, che sicuramente la Juventus farà altro che piacere, però bisognerà anche riuscire a piazzarlo senza fare una minusvalenza, cosa che al momento sembra un po' difficile. Io aggiungo anche qualcosa: se guardiamo un po' il panorama delle punte in Europa, non ci sono nomi, a parte chiaramente i soliti che facciamo ogni tanto, che sono come quelli di Osimhen, che alla fine, sono prima di tutto raggiungibili e seconda cosa sono, nel nostro budget, raggiungibili dal punto di vista che vogliamo venire alla Juventus, ma anche dal punto di vista del budget. E vi dico di più, credo che a questo punto io continuo a pensare e a spingere per una Juventus che in un futuro possa ritornare a giocare con le 2 punte. Credo che il gioco, io capisco che molto dell'aspetto tattico e tecnico di tanti nuovi e giovani allenatori è quelli comunque di avere solo una punta là davanti, che poi diventa questa punta di movimento, per un gioco più moderno. Però la Juventus, da quando si chiama Juventus, ha sempre eccelso quando ha avuto 2 punte, una prima punta e una seconda punta. E io credo che anche per una squadra che soprattutto sta faticando terribilmente a segnare dei gol, beh, avere più 2 punte sicuramente potrebbe aumentare un po' gli expected goals anche della Juventus, perché al momento fatichiamo in una maniera incredibile. Siamo molto sterili là davanti e credo che utilizzare solo una punta, soprattutto come Vlahovic, che è una punta di quella tipologia lì, non è certamente una punta di raccordo col gioco, beh, sicuramente non fa bene a una squadra come la Juventus, che ha già dei problemi in fase offensiva. Cambiando un po' argomento, perché secondo me è importante anche parlare di altre squadre ogni tanto, in questo caso bisogna fare complimenti all'Inter, che va a vincere 2-1 fuori casa, in casa del Bayern. Un Inter che segna secondo me un gol, il primo gol, che è forse uno di quelli più belli che abbia visto fare all'Inter personalmente, ma anche a livello europeo, è un gol stile Barcellona con tutto un tocco, questo gol bellissimo di esterno di Lautaro Martinez, però comunque diciamo un Inter che gioca una partita anche molto pragmatica, perché nel secondo tempo l'Inter fatica parecchio. Il primo tempo secondo me è stato un po' più equilibrato anche con quel palo incredibile di Kane, che chiaramente sbaglia un gol, non alla Kane, quindi Inter anche un po' fortunato da quel punto di vista, però partita che è stata programmata abbastanza bene. Poi nel secondo tempo l'Inter a mio parere si è anche un po' gestita cercando di difendere per evitare di lasciare spazi a un Bayern Monaco che nonostante le defezioni è sempre una squadra che ha, tra Kane, tra Müller che ha segnato oggi, eccetera, ha sempre un arsenale abbastanza impressionante là davanti, poi ha un gioco molto veloce di palla, tanti l'abbiamo visto un po' con la Germania anche contro l'Italia, insomma il gioco è quello lì, ormai la Germania non è più quella squadra di una volta arcigna, senza tecnica, la Germania è una squadra che gioca bene e gioca bene a calcio. E quindi comunque complimenti all'Inter. È chiaro che il calcio è fatto sempre di episodi, penso sempre al fatto che se l'Inter avesse pareggiato, chiaramente Inzaghi sarebbe stato criticato come al solito per aver fatto una partita un po' troppo di attesa, poi invece quel gol del 2-1 di Frattesi su quella bomba bomba terra-aria di cross di Carlos Augusto, chiaramente dà un po' gli onori all'Inter. Però in generale io dico questo, l'Inter se lo merita, sta dimostrando che alla fine non serve solo avere
nomi in squadra, in lista, bisogna anche avere un progetto e anche una voglia veramente di fare un arrendersi mai. Basti pensare a quello che è successo al Real Madrid, che è stato spazzato via dall'Arsenal, chiaramente 2 gol su punizioni incredibili da parte di Declan Rice e poi quel gol del solito Merino che ormai segna 2 partite sì e 1 no, però questo ci dice anche che la Juventus comunque non era pronta per andare ad affrontare squadre di questa caratura e soprattutto con questa personalità. E credo che è proprio lì che io voglio arrivare in questa conversazione. Non voglio dire meno male che non siamo passati, perché io vorrei sempre passare il turno in qualsiasi tipo di competizione e arrivare quantomeno fino alla fine a giocarmi la finale. Però devo dire che quello che è mancato alla Juventus quest'anno, ma anche negli anni precedenti, è stata proprio quella grinta, proprio quella mentalità da Juventus. Quando si vedono squadre come oggi, come l'Inter, come il Bayern, come comunque lo stesso Real anche se ha perso, l'Arsenal, poi domani vediamo cosa succede con le altre, Barcellona, eccetera, beh, si vedono squadre di personalità e la Juventus un po' questa personalità secondo me l'ha persa e io spero anche che, ehm, nel prossimo futuro, Igor Tudor possa riportare soprattutto questa personalità. Personalità che ho visto un po' a sprazzi nel primo tempo, dell'ultima partita contro la Roma, primo tempo che ripeto secondo me la Juventus ha giocato abbastanza bene e poi chiaramente la condizione non c'era, però credo che quello sia e debba essere l'obiettivo della Juventus nel breve, ma anche medio e lungo periodo. Quello che ci ha contraddistinti è sempre stata quella voglia incredibile anche di ribaltare le partite e le partite non possono essere finite perché forse la Juventus dovrebbe guardare magari il ritorno di settimana prossima tra l'Arsenal e il Real, perché non credo che il Real vada in campo, nonostante abbia perso 3-0, senza l'idea di poterla ribaltare. È un po' quello che deve pensare la Juventus, da qua in avanti. Sabato ospitiamo il Lecce, poi chiaramente domenica ci sarà Atalanta-Bologna e poi Fiorentina-Parma e il derby di Roma. Quindi alla fine della prossima giornata, come questa è stata abbastanza pensavamo che potesse essere la scorsa un po', decisiva, invece ci sono stati una valanga di pareggi, vediamo che succede la prossima. È chiaro che la Juventus, ripeto, ha 3 turni un po' più soft e in questo momento la Juventus deve approfittare, soprattutto durante la settimana, per provare e osare un po' di più. A me piace veramente la mentalità di Tudor e penso anche che questa Juventus debba, metterci un po' più di coraggio, un po' di quel coraggio che ci ha contraddistinto negli anni passati e quel coraggio che secondo me ci vorrà d'ora in poi per ricostruire una squadra di un certo tipo. Concludo anche dicendo che, comunque vada il mercato estivo, ci sono delle cose da cui dobbiamo, imparare e le cose che secondo me hanno contraddistinto il campionato scorso sono le seguenti: non si vincerà mai nulla se non si hanno all'interno della squadra 2, 3 componenti che sono di altissimo livello e altissima qualità. Sto parlando di eccellenze, sto parlando di giocatori che possono fare la differenza in campo e hanno anche l'esperienza per poi potersi portare dietro una squadra e far credere alla squadra nei propri, obiettivi. Non sto dicendo che questi giocatori sarebbero stati poi Danilo e Szczesny, sto parlando veramente di giocatori alla Carlitos Tevez, sto parlando di giocatori che avranno comunque un costo di cartellino importante. Quindi secondo me la Juve potrebbe anche fare delle scelte abbastanza forti e decidere di separarsi da alcuni giocatori. Non sto parlando assolutamente di Kennedy Dees, non me lo toccate, però parlo di giocatori come Cambiasso, i vari Douglas Luiz che comunque hanno, sperando che qualcuno te lo prenda, ma che comunque hanno deluso, per poi andare a investire in 2-3 profili di altissimo livello. Se vogliamo tornare a vincere servono giocatori forti, senza quelli si vince poco. Forza Juve!